Abbiamo una grande sorpresa Abbiamo Frango Che io due settimane che non vedo E che so che ha riservato una sorpresina Per tutti noi Vediamola Chi c'è con lui? Possiamo usare il duo oppure il da-dua-da Come la tattica da-dua-da-da-da Facciamo i neri per caso Sono pronta? Ma con chi è? Zeman se n'è andato e non ritorna più La gumba tiene a gumbla nare Non c'è più Il tavoliere piatto lo innalzavi tu Non c'è autoscuola Non c'è autogri Non c'è nient'altro Tu sei il più bello La stiamo schierando Prego Prego Il faccia Prego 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 E' collegato Ma qua siamo in sintonia Siamo in onda Chi c'è con lei? Ma con chi è? La conoscete? La Faietta La mia fidanzata Ma è la sua fidanzata? Ci pare di averla già vista Non sembra Non sembra Laura Passini? Sì Pausini forse Non sembra Laura Passini? Laura Non riesce a dire un nome? Forse non sto all'onimo paresse A Francis Che io posso sapere? Travestito? Non lo sappiamo La prenda cruneca Ah bravo Passiamo un attimo mia cara La Faietta Sì sentiamo Allora Partita pasquale Sì A tratna cuaresima A tratna cuaresima A Parma 0 a 0 Ricordiamo Partita discutendo A un certo punto Sì A un punto certo Sì A un certo certo punto punto Senta per cortesia Franco Ma cos'è? Ho fatto un calcolo trigonometrico Dei punti in classific Sommando un primo Un boi Un guai E un chiaro Un ostro singolare Bicca E a che conclusione è giusto? E sono sceso Un'inquietante conclusione E cioè? Io so Ma cosa? Ma sa anche Io conosco Ah ecco bene Che cosa? Che cosa? Io so Sì va bene Sì Ma se ne è andato E non ritorna più Senta Sono sceso Sono sceso Ma con queste parole Sono mai ragionate Quale? Di che cosa? Addio Scudetto Oh Adio Coppa UEFA Sì Addio Playoff Addio Serie A Addio Coppa Corage Ma che Coppa Corage? Addio Milano Sanremo Sanremo? Sanremo? Ma se proprio ci tenete Che cos'è? Avrei voluto Un'altra donna Avrei voluto Un altro uomo Ma basta Magari un po' più bello Ma che mi somiglia A te Cugine di Campania No Venga Una ragazza Nella faccia pulita Ma paga la pausina Ma si vergogli Ehm Ma